Impiccato. Chissà cosa mi sarebbe successo se non mi avesse liberato. Rosso, blu, giallo. Che differenza fa? Ha rischiato la sua vita per me. Non accade spesso nella metro. Non posso abbandonarlo così. Artyom! Merda! Sapevo che non mi avresti abbandonato. Sei un vero compagno. Ti devo la vita. Ora tirami fuori di qui che ti porto subito a casa. Cazzo! Stanno venendo a prendermi! Mi appenderanno per il collo! Buona fortuna, amico! Sei la mia unica speranza ora! Avanti, vieni fuori, schifoso ratto comunista! Allora, se tuo fratello è un abominio di tua madre, sembra stare bene. Sai che significa? Cosa? Che rosa è un abominio? Tu? O tua madre è una puttana? Come... Dai, dillo! Mia madre è una puttana! Dillo, bruttame! Oppure... Sei la mia unica... E la madre è un abominio di voi! No! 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 Mia madre è una puttana! Bene, così si fa. E visto che è una puttana, dille che andrò a trovare. E stai attento a quello che dici sui miei figli, idiota! Poi prossimi saranno i tuoi fratelli e le tue sorelle! Aspetta a... a ucciderlo! Devo andare a pisciare! Aspetta finché torni! Non avresti dovuto lasciarlo a... Ora so che sei pazzo. Se sei qua, non c'è nessuno a sorvegliare le tue cose. E allora... E io ho detto che non avreste dovuto mandare quel tizio con le mani da granchio al cazzo. Non era pure stato un abominio, ma era un... Dopo aver dato una ripassata a Lanza, avremo tecnici, puttane e tutto quello che vuoi in sette giorni su sette è gratis. Ma nel frattempo potresti andare al ponte a vedere che succede. E perché non lo fai tu? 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 Alla prossima Cosa? Chi va là? Non sparare, ti prego! Prendi quello che vuoi, ma non usci- Prendi quello che vuoi! Prendi quello che vuoi! Il fucile ce l'ho nelle mutanze, mentre tu l'hai lasciato al bordello! Il fucile ti sarà davvero molto utile, ma i rossi verranno a farti il culo! Prendi quello che vuoi! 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 Prendi perché ti permette! Prendi quello che vuoi lui! E' un po' di prendere un bel raffetto. E' un po' di prendere un bel raffetto. E' un po' di prendere un bel raffetto. Movimento. Sembrava davvero ci fosse qualcuno. E' un po' di prendere un bel raffetto. E' un po' di prendere un bel raffetto. E' un po' di prendere. E' un po' di prendere un bel raffetto. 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 E un po' di prendere un bel raffetto. E un po' di prendere un bel raffetto. E un po' di prendere un bel raffetto. E' un po' di prendere un bel raffetto.